Salve allo gioco di Gabby e benvenuti alla Fortnite Random Boss Challenge Una sfida dove dovrò andare in giro per la mappa di Fortnite, cercare i vari boss e ucciderli con le loro stesse armi e utilizzare solo quelle per tutto il gioco Se avete sentito bene dovrò vincere usando solo le armi dei boss Quindi partiamo subito con la ruota della fortuna e vediamo con che boss dobbiamo partire DART FATHER! Perfetto, è il mio preferito Andiamo subito da lui ma prima di partire voglio parlarvi del nuovo portatile da gaming che mi ha inviato Lenovo Voglio presentare il mio nuovo portatile, il Lenovo Legion 5 Pro Un notebook PC da gaming ad alte prestazioni che non vi deluderà Con i suoi 165Hz a 3ms per una fluidità di gioco sopra la media Uno schermo da 16 pollici con una luminosità incredibile da 500 nits per rendere il tutto più chiaro nelle lunghe sessioni da gaming La tastiera TrueStrike estremamente precisa e affidabile Un sistema di ventilazione quadruplo e superficie più ampia per la miglior dissipazione del calore Dotato di una scheda di media 3070 RTX e un Intel i7 di undicesima generazione per una potenza straordinaria E infine una nuova webcam frontale per live streaming davvero youtuber Il tutto in un'unica soluzione compatta e portatile per operare ovunque Già, proprio ovunque, infatti eccomi pure a letto che non riesco a staccarmi Link in descrizione se vuoi anche tu un PC che soddisferà la tua sete da gamer E prima di partire volevo dirvi anche che sto giocando a Fortnite con la RTX attiva Quella tecnologia che ci permette di avere ombre e luci realistiche grazie all'intelligenza artificiale In più con un boost di FPS elevato perché ho attivato il DLSS Che mi permette di giocare veramente a risoluzione elevate senza cali di frame Infine il reflex che mi dà tempi di risposta elevatissimi Quindi posso ammazzare i nemici prima che loro ammazzino me Bene, adesso siamo qui su Fortnite E sono forte Perfetto, ecco la nave di Darth Vader Ragazzi dobbiamo raggiungerla subito Ora l'ho d'occhiata, vediamo dove atterra Eccoci qua, Darth Vader, sono tornato Master Chief contro Darth Vader Chi vincerà? Ma io so già la risposta Prima di partire comunque un attimo che devo prendermi almeno un minimo di loot Non posso affrontarlo a mani nude Ovviamente non posso utilizzare altre armi se non le sue Quindi è meglio che le troviamo in fretta Vabbè, intanto un verde colluttorio quello lo posso usare Scusatemi ragazzi ma quello serve per il mio alito Anche se il casco è bello pesante Ok, non mi avrà visto Oh, mi ha visto Mi ha visto, scappa Ah, oh cavolo, tanto verde colluttorio Salvami tu Oh, grazie, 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 grazie Continuo a correre Mi stanno seguendo tutti gli Stormtrooper del mondo Ah, e anche Darth Vader con la sua spada laser Bene, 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 tanto verde, perfetto Ora ti faccio io un tanto Oh, ok Spare, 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 distruggerlo, devastalo Fallo secco, volare Devo allontanarmi dai problemi E solo con la fuga posso ottenere la vittoria Ok, ok ragazzi Non preoccupatevi Bisogna correre in questi spazzoli Bisogna scappare Venite qua, maledetti Oh cavolo, sta arrivando anche il loro padrone Il signor oscuro Colui che non può essere nominato Ah no Era un altro film Va bene, non importa Tanto un bel ecco Ok, ok Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa, scappa E ora sono pronto a volare Ecco dall'alto Eh sì, però il potere della forza No Anakin, maledetto Ok Oh, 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 anche i massi Odio quella spada laser Ah, sta finendo anche il tanto verde Non lo so quanto userà Ok, ok, ok Basta, basta Hai rotto Mi abbastro così non la piglio Ma no È un maledetto L'ho sempre detto Ok Ok, continua a correre Salza Oh, ehm Ah C'è pure un'altra persona Ma dai un attimo di pace ragazzi Ok Ritirata strategica Anche il chief a volte deve ritirarsi Per attaccare poi Oh, mi metto dietro questo alberello Tranquillo Mentre gli altri si ammazzano a vicenda Bene Oh, c'è pure un'altra gente qui Ma cosa è diventato sto posto? Ehi, alle spalle Dark Father Beccati questa Woo È morto Ho fatto fuori una leggenda Ora la leggenda sono io Oh, dammi la tua spada laser È tutta mia Ora sì Ora sì che posso proteggermi Da tutti i colpi Eccomi qua Prova Eh, eh Eh, provaci Ancora quello lì Ecco qua Beccati questa Bene Mi rifullo un attimo gli scudi Ci facciamo anche un po' di materiali È tutto va bene Oh, oh, oh Ok, ok Continuiamo a muoverci Spada laser baby Beccati questa Ho sentito qualcuno che si è rifugiato qui dentro Ehi piccolino Vieni fuori piccolino È una banana E va sbucciata Scusami signora banana Se ti ho trovata Ma Master Chief ha un po' di fame Chiudiamola Chiudiamola per bene Ora spada laser Spada laser Sì Oh Ho trovato anche l'arma Quella del succo assurdo Sì Questa mi rifulla tutto Sì Godo Con questa siamo immortali Ragazzi E questo cos'è? Una barattura temporale Oh Cacchio Ok Ragazzi Non gioco a portare da un po' Sentito qualcuno Ok Eh sì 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 Non sapevo che c'era qualcuno Vuole assaggiare la mia spada leggendaria Sono un guerriero stellario dopo tutti I miglior Jedi del mondo Chief fa sapare tutto Lore Accurate Chief Vieni qua Dove si è nascosto sto sgorbio? Ah Dentro la cupola Dentro il castello di cristallo Aspetta che vengo a prenderti Lo sento Lo sento Sì Sì È qui Ragazzi Andiamo duro Mamma mia che ti sei messo contro Chief Cortana Questo è per te Ma vieni Ma quanto forte sta spada È illegale Ma fermiamoci un attimo Per vedere i riflessi RTX Mmm Stupendi Oh ma sta città non mi piace per niente È piena di nebbia Ma quante robe stanno aggiungendo su Fortnite Cioè sta diventando un gioco horror Cioè a me questa cosa veramente spaventa nell'animo Ok Sì C'è qualcuno qui C'è qualcuno qui E ora lo ammattiamo Sorpresa sorpresa Vado con la spada laser Con quel solito Che spacca tutto Oh Ok Sta un po' lui spaccando a me Un attimino che Più lo chiudiamo Perché prima bisogna creare la trappola per il topino Ok Bene Mi chiudo un attimo Che ci sono brutte persone qui E vediamo un po' Eccoli qua Mamma mia Aiuto Qualcuno mi ha sparato Ma non c'è problema Io ripullo Ripullo Corri pullo C'è più gusto Ripulla di tutto Ripulla di tutto Maledetto Sei buono Sei buono Mi chiudo Vabbè Ma basta Hai rotto Ma lo pusho Ma lo pusho Un attimino Devo fare una traitoria migliore Ma ti pusho Questo ha il cecchino Quindi è nabbo Chi usa il cecchino Non si aspetta uno con la spada laser Che gli puscia in faccia Ormai sono diventato molto più Cattivo di un tempo Diciamo più aggressivo Ecco Io in realtà sono super buono Ma con questa spada laser Sono passato al lato scuro Mi dispiace Ora assaggialo Assaggia questo lato scuro Beccatelo tutto Ma vieni Vittoria reale Real gabbiano Ma chi avrebbe pensato diversamente E bomba Ragazzi La prima boss challenge L'abbiamo vinta Ora Facciamo la prossima Con Goku Super Saiyan Di otantesimo livello Sopra il drago Shadron Cavolo Vorrei avere la skin di Goku Per poterla fare ancora meglio Sta challenge Adesso non dobbiamo fare altro Che rimanere un po' Qua in volo Guardate che bello l'ambiente Rimaniamo un po' Qua in volo E vediamo se riusciamo A prendere le capsule Perché in teoria Spawnano Al secondo anello Vieni qua Vieni da mamma Bulma Da mamma Da Gabby Papà Eccola qua Ora Mi avvicino Sperando che nessuno Me la frega Perché queste cose Vanno a ruba Cioè appena cascano Sulla mappa Come gli avvolto Gli arrivano tutti Oh Sì E guardate Abbiamo il Kamehameha E la nuvola del drago Uh La nuvola d'oro Bellissima Sì Con questa Raggiungerò Ogni persona E la Kamehameha Zezerizzo Mettitela qua Ora Io Ti colpirò A me A me Oh No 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 Cavolo Ma non posso girarmi Quando sono in aria Io volevo colpire Quello alla Malmouse Non me lo permetteva Ho sempre sognato di dirlo Chief Segui quella capsula Come quando sui taxi Nei film Seguo a quell'uomo Io adesso sto seguendo La capsula Che sta serrando Proprio in un bel punto Questa È mia Questa me la godo Io E non è di nessun altro Signori Frega niente L'ho addocchiata io E me la Sta arrivando uno Sta arrivando uno Mia Veloce Veloce No No Maledetto Maledetto Porco cane Porco cane Cioè ma dai Come gli avvoltoi Vai Questa è la volta Ve lo posso giurare Sul mio nome Ok Questa volta Non mi farò fregare Un'altra bella capsula Bene Bene E adesso faremo qualche kill Ok Bene Sistemate le faccende Oh Oh C'è già un player C'è già un player Vuoi una bomba atomica Vuoi un kamekameha nel muso Eh mi pare A parte che mi serve scudo Quindi devo andare subito Ecco magari andiamo sopra E prendiamo l'high ground Che con l'high ground Siamo sempre più forti Sempre più agili Ecco altri funghetti Ho adocchiato questa bellissima casa Signora Avanti permesso Mi dia tutti i suoi averi Che sto cercando Allora io posso usare Tipo oggetti speciali Basta che non sia un'arma Qui cosa c'è Oh Ho trovato il mio amico di avventure Questo me lo piglio Sicuramente Molto meglio E le altre capsule sono in fondo Perché vorrei collezionarne altre Magari posso sommarle Non lo so Intanto facciamoci Altro scudo E dove è finito il tizio Che era qua Magari Vediamo se lo riesco a Ribeccare Magari usando Oh Eh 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 Lui che ha ribeccato me Ok Vogliamo Ora di Kamekamezu Kame A me A me Uaaaa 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 Uuhuu Uaaaa Baby L'ho devastato Non aveva speranza Sono quasi triste per lui Dico davvero Poverino Cioè Deve essere orribile Morire Ucciso da Goku Super Saiyan Di mastercifissimo livello Beh L'ho fatto secco Ok Perfetto Gli ultimi Shieldini Che sono rimasti Tutti per me E proseguiamo Sento Sento passi Oh C'è qualcuno lì Aspetta Che c'è Urca Tu hai la mia Kamekame Aaaaa 40 Dai Solo 40 Devo finire Questo lavoro Adesso arrivo Mamma mia Se adesso arrivo Mi hai fatto sprecare Una Kamekameha Mannaggia te A me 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 E ovviamente Non possono resistere Nessuno può resistere Ragazzi Dammi tutto Dammi tutto Che mi devo far loot Ok la capsule è da quelle parti E io devo andare fuori dalla safe per recuperarla Perché vedete non ho più Kamekameha Quindi mi tocca andare in mezzo proprio qui dove non volevo andare Io sto rischiando per fare questa cosa ragazzi Io mi sto mettendo in pericolo di vita Bene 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 Ecco qua Dammi tutto Dammi qua Perfetto Ok Eh Torna bene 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 ragazzi Ora veloci veloci fuori safe Siamo quasi arrivati C'è anche un'altra capsula Potevo pensarci prima Cavolo Eh vabbè Dai non importa Almeno sono al sicuro Perché Vediamo un po' Me l'hanno già rubata Per quello Ho fatto bene a prendere quella fuori Perché questa me l'hanno fregata subito Te pareva Eh Appunto Aspetta che mi sparo Un po' di slurpy slurpy Purpi purpi E Ehi Eccola stanno fightando Ci penso io Giù le mani Dalla mia Kill Mamma mia Ma è una potenza inaudita Oh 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 Io scappo Perché mi stanno sparando Ok ragazzi Purtroppo la safe Si sta chiudendo di nuovo Quindi devo essere molto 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 rapido Se voglio riuscire a vincere questa partita E questo mi ha terrato vicino Ok ragazzi Tempo di scivolare Farò dei muretti E mi nascondo proprio qua In mezzo ai cespugli Così Non mi vede E mi sparo un altro po' Ok Vuoi una kamehameha? Oh cavolo Quello arriva Aspetta Dai Devo resistere Devo scappare Perché la safe fa male Adesso Aspettiamo ancora un attimo E via Anche lui Guardalo che copione Vabbè Per adesso Lo lascio stare Anche perché Devo tenere un profilo basso Ora che la situazione Un attimino Più pericolosa Sai più Si chiude la safe Io posso usare solo sta arma Voglio dire È forte ma Ho solo questa E si scarica E ho solo tre colpi Quindi non è il massimo Ok Scappiamo ancora Eccola Eccola un'auto E uno si è chiuso là dentro Questo si deve beccare Una kamehameha Vai Ok Poretto Veramente Mi dispiace per lui Ma questa kill Ok Devo scappare Qualcuno ha incendiato la casa Di nuovo Devo scappare di nuovo Quella nuvola La nuvola d'oro Mio tesoro Vai Dai però Ok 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 corri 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 Mannaggia ragazzi Oh è pericolosa sta zona È di brutto Via Mamma mia Mi sono atterrati in testa Cioè letteralmente vogliono uccidermi Ok Per fortuna Non c'è il danno da caduta Sta roba Molto bene Io mi allontano Anche perché non ho materiali E dobbiamo metterci In salvo Possibilmente Là c'è un'altra capsula Giusto in tempo Per ricaricarmela Quella me la Becco io Però un attimo Che mi ripullo ancora Oh vieni da babbo Vieni qui Ecco qua Amici del drago Mamma mia Ok Come nuovi Non è che mi serve tanto altro Ora dobbiamo rimanere Praticamente vivi qua Stare attenti Che qualcuno Non ci ammazzi Perché Quando meno te lo spezzi Arriva sempre uno Alle spalle Vero E appunto Io Me ne vado Con un permesso Che questi fanno male Ehi Oh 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 Mamma mia che violenza Ma quello mi sta cesando Maledetto Devo star vivo Devo star Mamma mia ma quanto male fanno C'erano su proprio con me Tutti contro il povero ship Per fortuna che c'ho Il mio Tantum blu Ok ora Mi faccio la mia Io me ne vado C'è Troppa gente Che mi vuole far del male Oh Cavolo Proprio ce l'hanno su Niente Vabbè Meno male che sono riuscito A scappare Mi faccio un attimo Di loot E qua vicino c'è anche pure Una macchina Che prendo la mia Batmobile La mia Gabby mobile Per andare in safe Al sicuro Senza magari Crepare Mamma mia sta partita Mi sta facendo venire Il fiatone Quindi vuol dire che È faticoso Essere un drago Se muoio Chiedo al drago Shedron Di resuscitarmi Tanto Io Ho gli amici Giusti Eh c'è una torre C'è una torre che ha bisogno Del mio aiuto Boom Non ho fatto un cavolo Forse Sarebbe stato meglio Più da vicino Purtroppo Quest'arma Non dura all'infinito Dai Fortran Che mi fai Una volta le armi OP duravano sempre Aspetta che ci riprovo Questa volta Andrete tutti No Ma poi non posso girare La visuale Quando fa così No ragazzi Ho sprecato un'altra E ora niente Ora scappo Ora devo stare vivo Che c'è l'odio C'è l'odio C'è l'odio pesante C'è l'odio pimpante Ce l'hanno tutti su con me Ti giuro Non so che gli ho fatto Vabbè dai L'importante è vincere Qua dietro non mi vedranno Vero? Ecco io Mi nascondo qua sotto E mi rifullo Sto tranquillo Proprio così Ah dannazione Ora la zona si sta chiudendo Mi tocca muovermi Cavolo Vi ricordo che io posso utilizzare Anche il martello Quello non è vietato Perché non è un'arma È il piccone È una cosa di default Si può utilizzare Se no come si va avanti Anche perché mi sa che Una kill la dovrò fare Col martello Perché sono tipo Più di uno Quindi non so Io ci provo La zona si sta proprio Chiudendo qui Ed è meglio che Non uso il pip Eh mi ha visto A questo punto L'ha messo debole Qua devo andare di martello Qua devo provarci Vieni qua Ucciso anche Indiana Jones Un altro boss è andato Era Indiana Jones Mi sembra Oh cavolo Via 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 Mi sta appucciando l'ultimo È l'ultimo ragazzi È l'ultimo questo Mamma mia Ed è anche forte Ok ho solo una Kamehameha La mia unica possibilità ragazzi La mia unica possibilità di vincere No cavolo sta venendo Vai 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 Goku Super Saiyan No No raga No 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 Dai però non è giusto Che tipo si blocca la visuale No Ah Cavoli Va bene Dai però Siamo stati bravi Comunque Siamo veramente stati bravi Ragazzi Abbiamo comunque vinto la challenge Perché un boss l'ho battuto Il resto era in più Io vi ringrazio per la visione Link in descrizione Per il portatile E la tecnologia NVIDIA Noi ci vediamo al prossimo episodio Ora mi teletrasporto Via Ciao ragazzi